Che diavolo? Mi chiamo Roberto E ho appena evocato il piano Perché l'hai fatto figliolo? Perché volevo diventare bello, volevo diventare magro, volevo trovare una ragazza, volevo vivere in eterno Tutto questo vale la mia anima Ammesso che esista Padre, lei non crede nell'anima? Personalmente ho dei dubbi, ma continua Ho fatto tutto bene, ho seguito gli antichi scritti E? E il diavolo non è arrivato Meglio così Buonanotte Buonanotte Per un'alla O Per un'alla Per un'alla